Io ho un sogno. Mi chiamo Ludovica e ho 12 anni. Mi hanno raccontato che tanti anni prima che io nascessi, un uomo parlò alla gente in America. Sono passati 56 anni, ma quello che disse se lo ricordano tutti. E non perché erano parole belle da sentire. No, non era questo. Di parole belle se ne sentono tante, ma non è che 56 anni dopo tutti se le ricordano. Quell'uomo là, a Washington, davanti a tutte, disse qualcosa che cambiava il mondo. La storia, quella di tutti, anche di chi non c'era, si fermò lì e poi ricominciò. Ma non ricominciò uguale, tutto era diverso dopo quelle parole. Perché ci sono delle cose che una volta che le dette, nulla è come prima. L'uomo si chiamava Martin Luther King e quel giorno l'ho anche sentito registrato, raccontò a tutti che aveva un sogno. I have a dream. Fu così che disse I have a dream. Il suo sogno era che un giorno non si guardasse più al colore della pelle. Il suo sogno era che gli uomini al mondo fossero uguali. Il suo sogno era che nessuno più fosse lasciato indietro. I have a dream. E quel sogno lo sentirono in migliaia in piazza. Milioni lo sentirono alla radio, in TV, sui giornali. In poco tempo I have a dream lo pensarono in tantissimi. Non fu più solo il sogno suo, diventò quello di tanti, tanti, tanti. E se un sogno diventa di tanti, può davvero trasformarsi in una cosa vera. Ecco, io mi chiamo Ludovica, ho 12 anni e anche io ho un sogno. I have a dream pure io. E oggi, ora, voglio dirvelo. Io ho il sogno che si smetta di trattare il mondo come se fosse una cosa di plastica. Io ho il sogno che si smetta di far finta che c'è tempo. Il tempo non c'è, sta finendo il tempo. Un minuto dopo l'altro ce n'è sempre meno. Adesso, per esempio, ogni parola che vi dico è un secondo che passa e ce n'è uno in meno. Io ho il sogno che il tempo sia usato adesso, subito, da chi può decidere. I have a dream. Sì, io ho 12 anni, ma il mio sogno è che i miei bambini un giorno abbino la terra come ce l'avete avuta voi. Io ho il sogno che non si dica più poi, ma ora. Non si dica più domani, ma oggi. Non si dica più faremo, ma facciamo. Io ho il sogno che una buona volta voi che decidete la finiate di sorridere. Io vorrei vedervi preoccupati, seri. Io vorrei guardarvi e pensare, hanno un problema, non ci dormono la notte, poverini. Invece no. Voi ridete sempre, la vostra faccia in TV è leggera, che vi importa? I have a dream, sì, anzi, I have the dream. Che tutto cambi senza tornare indietro. The dream è che tutti, voi grandi e noi bambini, facciamo un patto. Un patto, dico, come quando i bambini cominciano a giocare. E ogni gioco ha una regola. E se non la rispetti, sei fuori. Ecco, io ho il sogno che la regola per giocare noi e voi sia una sola. Basta sfruttare la terra. Rispettarla come fosse una persona. A volte io penso che sarebbe così semplice se la terra cominciasse a parlare. Se lei ti guardasse in faccia dicendo, ma non lo vedi che sto male? E il problema è che noi parliamo un sacco, lei invece per nulla. Lei sta zitta, lei si lascia fare tutto. Io ho un sogno ed è che anche se non parla, noi la terra la sentiamo parlare. Io ho un sogno ed è che noi la sentiamo dire aiutami, tu vuoi fare un sacrificio, farlo per me. Io ho il sogno che noi il sacrificio per lei lo facciamo. Io ho il sogno che ognuno perda qualcosa in cambio di chi verrà domani. A volte io penso che sarebbe così semplice se sentissimo ora le voci di chi verrà domani. Sentirle, sì. Proprio come si sentono le voci della stanza accanto, o meglio, come una telefonata. O uno che d'un tratto ti suona alla porta, tu vai ad aprire e c'è uno che prima ti guarda in faccia e poi dice «Perché a me non ci hai pensato?». Non succede mai, però. Noi stiamo qui e quelli di domani stanno avanti. Io ho un sogno, ed è che anche se non parlano, noi quelli che verranno li sentiamo parlare. Io ho un sogno, ed è che non li sentiamo dire «Rinuncia a qualcosa e ti dirò grazie». I have a dream, sì, ed è anche qualcosa rinunciando. Io ve l'ho detto, mi chiamo Ludovica e ho 12 anni. Mi hanno raccontato che tanti anni prima che io nascessi d'estate tutti una sera guardarono la TV. C'era nello schermo un'astronave e c'era un uomo che scendeva sulla Luna. Mentre metteva giù il suo piede, quell'uomo disse che per lui era solo un piccolo passo, ma per l'umanità era un grande, grandissimo passo. E quel passo lo videro tutti, milioni alla radio, in TV, sui giornali. In poco tempo quel passo fu come se l'avessero fatto tutti, ma proprio tutti. Non fu più solo il passo di un uomo, diventò il passo del mondo intero. E se un piccolo passo diventa di tanti, può davvero trasformarsi in una strada che porta lontano. Io ho il sogno che quel passo della Luna ora lo facciamo qui. C'è chi vorrebbe mettere piede sul pianeta Marte, chi su Giove o chissà dove. Gli piacerebbe portare gli uomini su tutti i pianeti, scendere dall'astronave e piantare a terra la bandiera. Io ho un sogno ed è che prima di perderci i pianeti ci teniamo il pianeta nostro.
Io ho il sogno che in mezzo all'universo ci sia la Terra su cui la vita ci sia ancora. Allieva Jim. A volte penso che sarebbe tutto così facile. Se solo sentissimo davvero qual è il rischio, basterebbe un attimo solo. Basterebbe che ascoltassimo il silenzio terribile, completo, di un pianeta rimasto vuoto. Neanche un fischio d'uccelli, né una voce umana, neanche per sbaglio. Come negli incubi non c'è più nulla, non c'è più nessuno, solo silenzio. Come negli incubi e tu nel mezzo. Basterebbe un attimo solo. Sarebbe tutto così facile se solo lo sentissimo. I have a dream. Ho solo un sogno. Tocca a voi renderlo vero.